Ok, oggi non ho la benché minima idea di cosa farò, di come lo farò o di cosa accadrà. Ok? È una cosa insolita per il canale, ok? Ma abbiamo una riparazione per questa Gigabyte 2080 Ti. Ok? Questa scheda grafica è stata mandata perché non va più a video. È stata cambiata la pasta termica, sono stati cambiati i pad termici, questa è la seconda volta che lo fa, ha detto chi l'ha mandata, e nel momento da rimontarla e tutto il resto, la scheda non ha più dato nessun segnale video. E poi, da quanto mi è stato detto, hanno cambiato anche le viti, perché quelle originali le avevano consumate, e in più a quanto pare hanno sentito odore di bruciato. Odore di bruciato è una bella cosa, ok? Sapere che è stato che si è sentito odore da bruciato, perché molto probabilmente si tratta di un cortocircuito da qualche parte. Speriamo sia anche semplice da trovare. Nel caso, se non riesco a fare nulla io, perché non sono assolutamente specializzato in schede grafiche. Posso riparare chiaramente cose basilari, come per esempio la sostituzione dei connettori, magari cambiare le ventole, fare il cambio della pasta termica per chi vuole, quello sì, ma riparazioni specifiche magari conosco svariate cose, insomma, ma non come andare a diagnosticare in maniera professionale una scheda grafica. Quindi nel caso non riesco io, la mando fuori esternamente a uno specialista che conosco e ci penserà lui, insomma. Allora, niente, smonto la scheda grafica e ci vediamo tra un po' quando avrò tolto tutto e ecco, insomma, a tra poco. Allora, eh, intanto manca la pasta termica, non so se l'hanno tolta e rimessa per fare dei vari tentativi, eccetera, o boh. E comunque, mai, so che sembra strano, ma mai mandare qualcosa senza la pasta termica sopra, perché la pasta termica in qualche modo comunque fa da cuscinetto, e spedire una cosa senza pasta termica si rischia poi di crepare il, il processore grafico. Allora, chiaramente dovrò anche rimettere a posto qua i pad termici, dovrò risistemarli tutti, metterli allo spessore ideale, perché hanno uno spessore, ok, preciso per ogni sezione, ok. E sembra che qua alcuni andassero a schiacciare troppo rispetto ad altri e questo può causare problemi. Allora, andato a togliere il dissipatore, ok, andiamo a vedere, ok, andiamo a vedere, andiamo a fare qualche misurazione e intanto andiamo con il nostro microscopio, ok, andiamo a ispezionare tutta la scheda grafica, ok, e andiamo a verificare se c'è qualche cosa che salta all'occhio, come per esempio un componente bruciato, visibilmente danneggiato o altre cose. Allora, come prima cosa andrei a misurare le due linee dei 12 volt insieme anche a tutti gli induttori che ci sono sulla scheda, ok? Per andare a verificare se c'è o non c'è qualche cortocircuito, ok? Speriamo che possa essere facile da trovare anche. Allora, andando con il nostro multimetro in modalità diodo facciamo, che suona, anzi no, è meglio in continuità, suona lo stesso. Andiamo a prenderci la massa, ok, in un qualunque punto della scheda, ok. E allora adesso andiamo a verificare. Allora, forse questa non è la massa, andiamo a prendere un altro punto, ok, adesso c'ho la massa,
Allora, 12 volt, ci siamo, quelli in ingresso. Poi andiamo a verificare su questo induttore qua, a posto, quest'altro sotto, a posto. Mi piacerebbe avere anche una videocamera. Adesso me ne sono procurata una, vedremo come andrà quando arriverà, e farò qualche montaggio video eccetera di prova. Per il momento tolgo un attimo il microscopio, così vedete esattamente che cosa sto facendo da sopra. Mettiamo le luci così. No, per voi è peggio. Ok, allora, stavo dicendo, massa. Andiamo a misurare tutti gli induttori che troviamo, vedere se c'è qualcosa in cortocircuito. Questo è 12 ohm e questo è 500 ohm. Andiamo a vedere la 12 volt qui. Questa è la massa, e poi c'è la 3,3 qua. Siamo a posto. Sul retro c'è un piccolo induttore qui e non c'è nulla di strano. Andiamo in modalità diodo in questo caso e andiamo a verificare da quanto ne so, le prime due coppie a sinistra e a destra di qua. Aspettate un attimo. 75, 43 e 43. Andiamo qua dietro. Andiamo a misurarle qui, prima dei condensatori. 27 e 27. Sembra tutto ok. Sembra tutto ok. Quindi bene. Se non si vede niente, può essere un problema. Allora andiamo in resistenza. Allora andiamo a verificare un attimo un po' di roba in giro. Allora, qui abbiamo detto che c'erano 12 ohm e sembra a posto. Questa abbiamo 2-3 kilo, prima era 500 ohm. Boh. Questa abbiamo kilo ohm. Questa abbiamo 9 mega ohm, 8 mega ohm. Qui abbiamo 5 kilo ohm circa. Anche qua kilo ohm, tutti kilo ohm. 1 mega ohm, 1 mega ohm. La cosa si fa strana. Allora, tutte le cose sembrano, ok? Da mia inesperienza sembrano tutte a posto. Non sembra esserci nulla che dia problemi. Quindi, allora, è che non ho neanche il resto delle attrezzature. Cioè non ho un riser da poterli attaccare al computer con tutte le cose qua, quindi devo necessariamente fare le prove con un altro PC che fortunatamente ho qui, ma non posso far vedere nulla, ok, a video di quello che succede. Quindi andrò un attimo a montare la scheda video, ok, rimontare la scheda video correttamente e verificare di conseguenza che cosa succede. Magari a lui non mostrava nulla perché per un semplice magari motivo strano non era collegata bene, oppure il discorso qua appunto del pasta termica, i pad termici fanno cose strane, insomma, o cose del genere.
che magari un semplice smontaggio e rimontaggio, ok, può risolvere. Quindi adesso andrò a fare così, come ho detto, la rimonterò, la metterò su un altro PC, non chiaramente su questo che sto facendo la registrazione, e non posso fare altro che farvi sapere. Quindi a breve ci rivediamo. Ciao. Allora, qua non ho più niente. Perché non ho più niente? Perché la scheda è attualmente in uso su questo computer dove sto facendo la registrazione. E purtroppo l'altro PC non supportava, non aveva l'alimentatore adeguato per questa scheda grafica. Quindi ho dovuto smontare il mio computer, montarla sul mio computer e verificare. E a quanto pare non aveva niente. Poteva essere un discorso dei pad termici troppo spessi, premevano troppo dove non dovevano, deformavano la scheda, insomma, gli davano qualche problema o cosa. Ma fatto sta che sono qui e sto registrando. Giusto per farvi vedere, adesso la scheda è attualmente montata, non posso farvela vedere fisicamente, ma posso farvela vedere a schermo. Quindi se mi date un attimino, ok, eh, allora vado a prendere un attimo la schermata video, in qualche modo, datemi un attimo di tempo, scusate, ma è una cosa del tutto impreparata, ok, ci può stare? Sì, ok. Allora, vediamo come riesco a condividere. Allora, vediamo un attimo. Allora, aggiungiamo, cattura la finestra, cattura lo schermo, ok. Mhm. Ok, adesso vedrete quello che vedo io praticamente. Ok, e andiamo a vedere qua, spero che si veda. Non ne ho la più pallida idea, lo vedrò dopo quando andrò a fare editing video. Ma come si vede qua, allora, GeForce RTX 2080 Ti. Questa è la scheda video che è attualmente in uso. Se faccio proprietà, il dispositivo funziona correttamente. Ok. E qui ho preparato Furmark, GPU-Z, che mi dà tutte le informazioni per la GPU che mi interessano. Attualmente la scheda grafica sta a 28 gradi, 28-29 gradi, e l'hotspot punto più caldo sulla scheda è di 40 gradi circa. Gli facciamo uno stress, ok. Ecco, come vedete, qui abbiamo temperatura 41 gradi, percentuale 95%, la scheda va su a 1600 MHz, 1750 per le memorie, e il punto più caldo è 65 gradi. Ho già fatto qualche test prima di 5-10 minuti, il punto più caldo è andato circa 77-78 gradi, il che è ottimo. E niente, è perfetto. Quindi adesso mancano i pad termici, eccetera. Quindi non andrò comunque a fare uno stress test lungo, però non si vedono artefatti grafici. La scheda è stabile e niente. Sta consumando attualmente 300 watt circa l'intera scheda e basta praticamente. Ecco, quindi tutto qua. Ecco, un discorso solo di pulizia? Manutenzione migliore? Non lo so. Qualcosa è andato storto. Chissà che cosa. Comunque adesso dovrò rimpiazzare tutti i pad termici sulle RAM, perché attualmente è senza, ma stando appunto qui solo a fare registrazione video, è praticamente l'utilizzo è tipo 1-2%, è pochissimo infatti, e quindi la scheda non ha nessun problema in questo stato. E gli comprerò i pad termici, gli rimpiazzerò i pad termici, spero di farlo entro la settimana, insomma. Adesso continuerò comunque ad utilizzarla fino oggi è giovedì, fino a domenica circa, e così vedo se effettivamente mi manda in crash il computer, se fa qualcosa, la utilizzerò magari giocando un pochino, facendo editing video, che l'editor video utilizza molto la scheda video per fare editing, quindi ecco. E, e niente, e sono molto contento di
aver sistemato, perché io non ho fatto niente, l'ho solo smontata, l'ho rimontata un attimo più delicatamente, insomma, e ecco, niente, tutto qua. Quindi, ragazzi, noi da questa scheda video è tutto, ci vediamo in un prossimo video, iscrivetevi se vi è piaciuto, mettete un like se vi è piaciuto il video, è stato un colpo di fortuna, devo ammetterlo, ok? Ehm, Magari se qualcuno vuole comunque mandarmi schede video, contattatemi prima, magari. E non sempre, non sono uno specialista, non sono un esperto in questo campo, posso fare qualcosa, ma non del tutto, come avevo già detto. E niente, commentate sotto e che Dio ce la mandi buona. Alla prossima ragazzi, ciao a tutti.